Nuccio Cusumano, coordinatore nazionale per le regioni meridionali dell'API. Allora, l'API come si sta organizzando in Sicilia rispetto al terzo polo? Si sta organizzando come tutti i partiti, recuperando un ritardo accumulato in questi anni con una serrata attività legata soprattutto alla campagna di adesioni e all'obiettivo principale di dar vita a una fase congressuale che da qua a fine gennaio porterà l'API ad avere la piena legittimazione del suo gruppo dirigente nelle 9 province siciliane e anche in Sicilia. Stringiamo l'obiettivo sul territorio agrigentino. Prima parliamo della provincia regionale. Il presidente Dorsi si sta accingendo a un rimpasto. Ecco, l'API potrà avere un ruolo nell'amministrazione Dorsi. Noi non guardiamo all'idea di un ingresso nei governi locali o nel governo provinciale senza un'adeguata base di confronto all'interno dell'alleanza dentro cui l'API partecipa a pieno titolo, che è l'alleanza del terzo polo, che vorremmo più organizzata, più coesa, meno frammentaria e meno episodica, più portata a interpretare un desiderio di innovazione e anche di alternativa al centrodestra e al centrosinistra. Anche il comune di Agrigento, il sindaco è indirizzato verso il terzo polo. Lei ha avuto modo di avere contatti con Zambuto? C'è stato un incontro al quale hanno partecipato i leader del terzo polo di Agrigento, da Gentile a Di Mauro a Filetto, con la presenza di Zambuto e con la presenza ancora più autorevole del leader regionale dell'UDC, l'onorevole Giampiero D'Alia, per un ragionamento che ritengo offra adeguate basi di riflessione e anche di comune condivisione rispetto alla sfida delle amministrative della città capoluogo. Partendo da un dato incontrovertibile, il terzo polo si presenta a questa vigilia elettorale con un suo candidato, espressione del partito più importante sul contesto nazionale, che è l'UDC e che è Marco Zambuto. Dobbiamo riflettere sulla qualità di questa ricandidatura e, per quanto ci riguarda, con atti di buona volontà, di ragionamento e di responsabilità, penso che ci sono le condizioni per un discorso che superi tout court le antiche difficoltà di comunicazione, gli errori che sono stati fatti, e sono tanti in questi 4 anni, turbolenti non soltanto per il quadro politico nazionale e regionale, che ha scomposto e ricomposto alleanze non soltanto ad Agrigento ma a livello regionale e in molte parti della Sicilia, a conferma di una di uno schizofrenico andazzo dentro il quale è caduto anche Zambuto.